Sono una cosa veramente grossa, fondamentale, è che io sono immensamente triste perché sono immensamente felice e tu vedi che il confine della gioia con il dolore, quindi la dicotomia, è così sottile come fai a dire? Ecco, io sono immensamente innamorato della vita della vita, e perciò sono triste perché dopo tutto penso che questa vita mi viene tolta e qua non v'è argomento, non v'è fatto che possa mutare il destino dell'uomo voglio non parlare di più perché oggi sono qui ma soprattutto, no, perché Rosario poi diceva e questo è molto bello perché la commissione invita, incida al dibattito e tu hai detto tre cose bellissime all'inizio del ragionamento, della sensazione che sta in mezzo e quindi poi sentiva in effetti le tre cose che Platone dice a un certo momento perché perché sta già tutto dentro di noi scusate, non voglio ci concetto, posso ricordare solo una cosa ah, contessa, cos'è mai la vita? è l'opera di un sogno fungente la favola breve e finita il vero portale è l'amore la pari che ci offre lui no, dico, dico una cosa che vi volevo dire che non ci fa questione volevo dire che di un autore Giulio Patrizzi il mercese Giulio Patrizzi 1919-1978 Patrizzi è quello di Villa Patrizzi il teatrino e ne ricordava bene proprio Pietro Gargano la storia non è un po' che sembra stessi una storia antica vecchia buona che non voglio ci mettere non voglio ci mettere non voglio ci mettere e ha come già così senza sapere e potre tenere una parola dite il caso al vento ti pazziamo qualche volta una guardata sola basta per poterti incatenare e allora ti afferro una pensiera non ti lasse manco non ti aiuta tutto il passato non ti parlo vero perché l'amore era l'unpegno che è uscito ma ti pazzere fuori un barcone strigliare la mano e la tanta gente senti si piace a essa una canzone o parla adesso come una riuscente oh sta ancora a poco a poco dal ferro da un catena diventa più padrone ti appiggini il tuo cuore la passione che brucia tutti da una lampi fuoco parolella dolce non è una strignuta lacrima vasa vasa in quantità è più si felice quando è più sta in grossa perché è l'amore povero amore ti stocca ma poi tutto insieme senza avviso st'amore che ti ha dato paraviso ha in tuo cuore tu è finito è che è stata una guardata una parola chi è che si è impazzata mi sa ma sono stati o essi fossi stati chi è stati tutti noi rimane ricordare in tuo cuore un angolo via un nome un motivo qualche volta pensa a questo amore come alla mica che non è più viva la storia di ogni amore sembra la stessa una storia antica vecchia come a che dopo che ci ha detto dopo che adesso e fernisce fernisce così senza perché bravo grazie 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 a Antonio Giorgio che siamo